infelicità sociale ed azionale dovuta alla malvagità morale delle azioni e dei caratteri, summa della pravità e della corruzione dei costumi del popolo italiano. La vita degli italiani è senza prospettiva, senza occupazioni e senza scopo, ristretta solo al presente. Esiste nel nostro popolo un'indifferenza profonda, radicata ed efficacissima verso se stessi e verso gli altri. Presso le altre nazioni la società si fonda sul rispetto reciproco e sull'amor proprio di ogni individuo, laddove il bene del singolo diviene il bene della collettività e viceversa, secondo l'amore scambievole che è alla base del concetto di nazione. In Italia la società è invece un mezzo d'odio e disunione e accresce ed esercita e infiamma le passioni naturali degli uomini, facendo sì che tra i più vicini e i più lontani vi sia un'avversione inestinguibile. Gli italiani, egoisti e per nulla dediti al bene comune, posseggono l'arte di perseguitarsi scambievolmente. Le classi superiori d'Italia sono le più ciniche di tutte le loro pari nelle altre nazioni. Il popolaccio italiano è il più cinico di tutti i popolacci. Gli italiani ridono della vita, ne ridono assai più e con più verità e persuasione intima di disprezzo e freddezza che non fa nessun'altra nazione. E questo è naturale, perché la vita per loro vale assai meno che per gli altri. Napoli era uno specchio deformato e degradato dell'Italia. Lazzarù, Pulcinelli, nobili e plebei, tutti ladri, baroni fottuti, degni di forti e di spagnoli, ozio, disonestà, varioleria universale, cinismo, esotità, pidocchieria. Napoli è una città chiassosa, turpe, piena di taverne, di bordelli, di bische, di fetore, di male femmine. Loschi accordi di compari, consigli di ruffiani, appuntamenti di innamorati, lamenti di servitori, bestemmie di marioli. A Napoli si mangiava e si defecava, ora tutti divorano, trangugiano, imbuzzano, ingollano, inghiottano, ingozzano, pappano, strippano, ruminano, rosicchiano, ripuliscono quello che c'è in tavola, pastiere, casatielli, maccheroni raffioli, pastinache foglie molli, piccatilli ingratinati, franfellicchi e cervelletti, patte frolle, frittelle, frittelle, frittelle di riso, di mele, di pere, zucche fritte, ricotte fritte, taralli, graniti di limone, di cioccolato, sciroppi di caffè, gelati, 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 soprattutto gelati. Napoli era un'immensa città gelato. Io l'assaporavo, la gustavo, la divoravo. Ho abitato a Napoli dal 1833 al 1837. Ho cambiato alloggio molte volte e ogni stanza la trasformavo in un altro. Dapprima la discesina in via San Matteo 88. Appartamento mobiliato, composto da tre stanze e sgabuzzino. Poi appartamento di tre locali al Vomero Zona Alta, sotto la certosa di San Martino, nel palazzo Cammarota. Maggio 1835, appartamentino nel quartiere Stella, al numero 2 di Vico Opero. Le stanze di palazzo Cammarota erano le più grandi, le più belle. Quelle di Vico Opero erano dipinte di giallo, di verdazzurro e di turchino. Bei colori così cari al cuore napoletano. Passeggiare, andare, tornare, girovagare, oziare, guardarsi intorno, chiedere, interrogarsi, curiosare, sostare. I miei vestiti erano lisi come quelli di un povero, ma le mie gambe, nonostante la malattia, erano robuste. Scendevo verso il centro della città intorno a mezzogiorno. C'era sempre un passaggio obbligato, una bottega antiquaria piena di libri. Il caffè delle due Sicilie in via Toledo, dove assaporavo una granita e un sorbetto. La pasticceria in via Santa Brigida, dove mangiavo le sfogliatelle, le frolle, i mandorlati, i canditi, le cassate e le paste al riso. Il caffè però lo prendevo a Largo della Carità con i tarlini zuccherati. Il mio non era solo un omaggio agli zuccheri, era una vera e propria venerazione della pasticceria. E del resto il mio organismo ne aveva tanto bisogno. Poi scendevo alla riviera di Chiaia, dove i suonatori cantavano Santa Lucia, te voglio bene assai. E infine il banco del lotto, dove il poeta Gobbo, circondato da ovvie superstizioni, dispensava numeri ai giocatori. La sera era dedicata a Mergellina, con i suoi banchi pieni di alici, di triglie, di ostriche, di ricci di mare, di datteri, di cozze, di cannolicchi, di frutti di mare.